Qua si parla di sopravvivenza. Sopravvivenza o sarà cancellazione? Il Polesine lotta da destra a sinistra e si mette di traverso alle ultime decisioni del governo e alle trivellazioni in mare. O diventerà, loro ne sono certi, la terra che non c'è più, proprio come l'isola della batteria, quella che prima era una terra da risaia, che l'acqua salata convertì in luogo di allevamento pesci e che ora è una palude. Gli altri fanno i calcoli, qui dimostriamo che abbassando i terreni in conseguenza delle stazioni di metano andiamo a vedere cosa succede. Succede che gli argini si abbassano, i terreni si abbassano, l'acqua del fiume aggredisce gli argini. E quella che era un'isola coltivata è diventata stagno, qui la subsidenza si tocca con mano, qui i pesci nuotano sopra gli uccelli, la terra è 3 metri sotto al livello del mare. Tra il 1957 e il 1966, a causa delle estrazioni metanifere, il suolo è sprofondato. Questo è l'esempio di quello che può succedere a qualsiasi altra isola del delta del Po se il terreno dovesse continuare a scendere a seguito dell'estrazione di acque metanifere in questo territorio. Per chi vive in questi territori si sta consumando un ricatto, l'abbattimento della bolletta per tutti, con le nuove trivellazioni nel solo Polesine. C'è emergenza energetica nazionale e emergenza in tutta Italia e non solo nel delta del Po. È chiaro che se si è così sicuri che non effettuerà danni le trivellazioni, allora non effettuano danni da nessuna parte, però oggi Venezia rimane protetta. Qui, come raccontano, le alluvioni non si contavano quasi più. In quella del novembre del 51, una delle più disastrose, morirono 100 persone e altre 180.000 rimasero senza casa. Non si vuole rivivere l'incubo e si è pronti a dar battaglia. Volevamo appunto prima fare, se è possibile, un incontro con gli esponenti politici a Roma per portare avanti appunto le nostre istanze e eventualmente siamo anche disponibili ad accogliere una manifestazione. Come dire, i ministri vengano a farsi un giro in barca a vedere cosa potremo diventare, la terra che non c'è più.